Sei, ci sei o ci fai? Da 10 giorni siamo in quarantena e ascolta, non te ne voglio far mistero. Per farcela passare un po' più serena e ci ha telefonato il mondo intero. Il comune, il dottore e alla Atena si sono aggiunti, lo so non ti parrà vero, carabinieri e ASLE, mezza Siena a darci il suo sostegno giornaliero. Ma a noi non sa bisogno di nessuno, ci aiuta la mia mamma, pora donna, e il rischio non c'è di rimanere a digiuno. Ci attraventa la spesa nel giardino e lì, in ansiosa attesa della nonna, ci trova già al guinzaglio il suo momino. Insomma, via, sa tutto organizzato. Semmai lo sa qual è la fregatura. È il modo di smaltire la spazzatura. Il comune ci ha detto e assicurato che deve essere la 6 a averne cura. E qui qualcosa ti non ha funzionato, perché ancora non ci ha mai telefonato. E capisci, è una bella scocciatura tenersi i sacchi in casa, anche perché alla mia mamma li darei anche quelli. Sei, ci sei o non ci sei e fo da me? Ma non me la piglio, non ci voglio discutere. A parte giramenti di orbelli, in fondo quel che conta è la salute.